E' fuori dalla mia portata. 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 E' troppo lontano. Non posso attaccare questo bersaglio. E' fuori dalla mia portata. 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 Devo avvicinarmi. E' fuori dalla mia portata. E' fuori dalla mia portata. E' fuori dalla mia portata. Non posso attaccare. Non posso attaccarlo. Prima devo avvicinarmi. E' fuori dalla mia portata. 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 E' fuori dallavi. E' fuori dalla mia portata. Grazie a tutti. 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 Giustizia sarà fatta. Grazie a tutti. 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 È fuori dalla mia portata. Grazie a tutti. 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 I nostri nemici per Iran. Grazie a tutti. Baladash Malanore. Grazie a tutti. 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 E i conti è vicina. La vittoria ci attende. Addio. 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 a tutti gli oppositori. Baladash, malanore. Baladash, malanore. Selama Asciananore. E' troppo lontano. E' fuori dalla mia portata. Non sono ancora pronta. E' fuori dalla mia portata. Non soffoccare questo bersaglio. Non soffoccare questo bersaglio. Non soffoccare questo bersaglio. Ricorda il pozzo solare. Non soffoccare questo bersaglio. Non soffoccare questo bersaglio. Dichiara il motivo della tua presenza. La resa dei conti è vicina. La giustizia sarà fatta. La giustizia sarà fatta. La resa dei conti è vicina. Non soffoccare questo bersaglio. Non soffoccare questo bersaglio. Ciao. Non vedarti di nessuno. Anaria Shora. Non perdere mai la calma. Sì? Il tempo è prezioso. Non soffoccare questo bersaglio. Non soffoccare questo bersaglio. Non soffoccare questo bersaglio. È troppo lontano. È troppo lontano. Non soffoccare questo bersaglio. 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 È troppo lontano. È fuori dalla mia portata. Devo avvicinarmi. Sì, è fuori dalla mia portata. Sì, è fuori dalla mia portata. Adio. Sì, è fuori dalla mia portata. Sì, è fuori dalla mia portata. È fuori dalla mia portata. Sì, è fuori dalla mia portata. Gloria ai sindorei. Grazie. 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 Ricorda il pozzo solare. Grazie. Grazie. I tempi bui passeranno. Chorella run. Chorella run. Grazie. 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 Devo avvicinarmi È fuori dalla mia portata È troppo lontano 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 No, no, no. Grazie a tutti. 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 Devo avvicinarmi. È troppo lontano. È fuori dalla mia portata. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Devo avvicinarmi. È fuori dalla mia portata. È troppo lontano. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.